Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La sofferenza fa maturare. Spero che dopo la condividerete. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo La sofferenza fa maturare perché soffrire aiuta a crescere e dona il coraggio. Quindi se portiamo una sfera bassa, avremo più forza per risalire in alto. E quindi il coraggio e la virtù che è quella dote evidente che porta il cristiano ad esprimersi al meglio e a diventare saggio, quindi a essere spinto verso l'alto. La sofferenza fa maturare tutte le povere coscienze. Siamo così invitati a crescere maturando e la sofferenza aiuta in questo a far capire tutte le fasi basse per poi salire e risalire verso l'alto. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La sofferenza fa maturare. Soffrire fa crescere e dona il coraggio che è la virtù evidente di un cristiano saggio. La sofferenza fa maturare tutte le povere coscienze e le sa far crescere nei valori e nelle mostranze. La sofferenza fa maturare e porta ogni uomo a saper comprendere ogni reale frastuono. La sofferenza aiuta a crescere, a capire ogni situazione profonda, dona il coraggio nelle attese, dona la fide speranzosa e solida. Grazie, spero la condividerete. Arrivederci. Grazie. Grazie. Grazie.